mi dispiace bella per mio fratello sisco bella per per tutti gli altri non mi conosco ciao brambolero bro se mi aggiungi fra dopo mangiato dopo mangiato faccio un'altra storia mio fratello zeppe pazzo nel senso che sei un grande bro perché tu sei quello che serve no pazzo nel senso positivo fammi sentire la canzone la vuoi sentire dopo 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 ce l'ho qua portata di mandro ma che l'ho visto il blocco o da giro troppo o da giro l'altro o giro su tanto da uno sovranato da un sogno